Pace, Shalom. Andiamo a leggere oggi Marco 9, Marco 10. Marco 10, la seconda parte, che comincia nel versetto 17. Dio vi benedica, leggiamo il Vangelo insieme, può prendere una Bibbia e legge il Vangelo di Marco, capitolo 10, ma leggi tutti i Vangeli di Marco. Questa è la meglio parola che tu ascolta, il Vangelo, è quella del Vangelo. È la meglio predicazione, la meglio parola, il meglio messaggio è leggere il proprio Vangelo di Gesù Cristo. Alleluia, glória a Dio. Andiamo a leggere. Mentre usciva per mettersi in viaggio, un tale lhe corse incontro e, gettando-se in ginocchio davanti a lui, lhe domandou: Maestro buono, che cosa devo fare per avere la vita eterna? Ok? Questo uomo era un ebreo, lui conosceva tutta la legge di Mosè, lui praticava la legge di Mosè, e poi è andato da Gesù a chiedere cosa doveva fare per avere la vita eterna. E non sappiamo il perché esattamente, se il testo dice, forse perché qualcuno fariseo o saduceo ha inviato quella ragazza lì a parlare questo, o perché veramente quella ragazza aveva un dubbio sulla salvezza, ok? Sulla vita eterna. Ma andiamo a leggere. Questo uomo è venuto da Gesù, è stato in ginocchio davanti e ha chiesto: cosa devo fare per avere la vita eterna? E Gesù gli dice: perché mi chiama di buono? Perché mi chiama di buono? Perché Gesù conosceva il cuore di quell'uomo. Ci sono molte persone in chiesa che dicono Gesù, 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 in chiesa, fuori in varie, può essere anche in varie chiese, può essere anche fuori di chiesa, che dicono Gesù buono, Gesù è buono, Dio è amore, ma Dio conosce il cuore. E poi Gesù ha detto: perché mi chiama buono? Nessuno è buono se non Dio solo. Tu conosci i comandamenti: non uccidere, non commettere adulterio, non rubare, non dire falsa testimonianza, non frodare, onora il padre e la madre, ok? Gesù ha ricordato a lui: e perché tu vieni da me? Ma tu non osserva i comandamenti? Andiamo a vedere, ok? Ele allora lhe disse, quel ragazzo, quell'uomo, non so, ele allora lhe disse: Maestro, tutte queste cose le ho osservate fino dalla mia giovinezza. Fino
da Bambino, fino dove si capiva la Bibbia, forse. Dice, fino della mia giovanezza. Tutte queste cose le ho osservate fino dalla mia giovinezza. Allora Gesù, fissatolo, lo amò e gli disse, lo amò. Gesù ha avuto misericordia di quel ragazzo. Gesù ha avuto pietà. L'amore di Dio, l'amore di Gesù non è come l'amore umano. Quando dice que Jesus lo amou, Jesus ha avuto pietà, misericórdia. Ele disse, uma coisa sola te manca. Vá, vende quello que te hai e dá-lo ai poveri e avrai um tesouro em cielo. Poi vieni e segue-me. E allora? Le persone vogliono la vita eterna, ma non vogliono seguire Gesù. Non vogliono partire il pane. Voglio la vita eterna, ma non voglio seguire Gesù. Non voglio la vita eterna, non voglio partire il pane con i poveri. Non voglio. Ci sono molti credenti che vivono nell'inganno, perché sono soberbi, no, Gesù già ha fatto tutto, io non ho bisogno di fare niente, e vive lontano da Dio, vive lontano da Gesù Cristo, perché sono religiosi, perché sono soberbi, sono orgogliosi. Ci sono molti protestanti orgogliosi, molti, guarda come i protestanti sono orgogliosi. No, io sto bene, non ho bisogno di niente, sono così i protestanti. L'altra religione cristiana c'è molti sbagli, ma a volte loro sono più umili. Guarda, fate attenzione, perché io guardo questo. Io vedo quanti i protestanti sono orgogliosi. E loro, nella testa di loro, io sono meglio di cattolici. Io sono giusto, perché Lutero ha detto che il giusto vive della fede, veramente, il giusto. E questo non è Lutero che è diventato, questo sta nel Vecchio Testamento. E anche l'Apostolo Paolo ha parlato. Il giusto vive della fede, ma sa cos'è giusto? Sai cos'è giusto? Giusto è portoghese. Sa cos'è giusto davanti a Dio? No, le persone non sanno cos'è giusto davanti a Dio. Le persone stanno in peccato, i credenti vivono nel peccato e dicono che sono giusti. Essere giusto davanti a Dio è molto serio, molto serio. Non giocare con la parola di Dio. Quel ragazzo guardava, osservava i comandamenti tutti della legge di Mosè, ma è venuto da Gesù chieder cosa doveva fare per avere la vita eterna. E Gesù, ok, allora tu vai, vendi quello che ha, perché quel ragazzo era prigioniero di quello che aveva, vendi quello che tu hai e vieni e seguimi.
tudo aquilo que nós somos prisioneiros impedisce de andar com Jesus. Te porta fora da vida eterna. Deus seja louvado. Ok? Ma ele, aquele ragazzo, aquele uomo, ma ele rastritosi, una parola difficile, ratristatosi. Per quelle parola se ne andou afflitto, poiché aveva molti beni. Molte persone vogliono essere ricche. Oggi ci sono varie chiese che predicano, come si dice in portoghese, dottrina della prosperità. Tutti devi essere prospero. Devi avere la melhor macchina, la melhor casa, tutto il meglio, perché io sono capo. Ma quel ragazzo, quell'uomo aveva tutto, aveva dei beni, osservava la legge di Mosè, ma è andato da Gesù a chiedere cosa doveva fare per avere la vita eterna. Non fidare dei beni materiali, non fidare. No. Ci sono molte chiese che il pastore deve avere la macchina più cara. Oh, la mia chiesa, tutti sono prosperi. Ma hai la vita eterna? Andiamo a lì. Gesù, volgendo lo sguardo attorno, disse ai suoi discepoli: quanto difficilmente coloro che hanno ricchezze entreranno nel reino di Dio. I discepoli rimasero stupefatti a queste sue parole. Ma Gesù riprese: figliuoli, com'è difficile entrare nel reino di Dio. Ok? Forse il discípulo pensava allora que eu estou com Jesus, il figlio di Dio, forse siamo ricchi. Perché loro discepoli rimasero stupefatti a questa sua parola, ma Gesù riprese: figliuoli, come è difficile entrare nel regno di Dio. Dio, l'Eterno, Hashem, non è Ra. Hashem è con H. Hashem. In italiano puoi parlare Hashem. Hashem. Perché l'H nell'inglese e nell'ebraico H è Ha. Ma puoi dire Hashem, che gli ebrei capiscono. Qui quando si dice Dio, parla di Hashem, parla dell'Eterno, ok? E dice che è difficile entrare nel regno di Dio, di Hashem, dell'Eterno. Essi ancora più sbigottiti dicevano tra loro, i discepoli, ok? Dicevano tra loro: e chi mai si può salvare? Forse nella mente di loro quelli che era ricco che si salvava.
Quando Gesù ha parlato quelle parole, i discepoli sono stati spaventati. Ma allora, ma chi si salvarà? Ok? E Gesù ha detto, ma Gesù guardando-lhe disse, impossível presso gli uomini, ma non presso Dio, perché tutto è possibile presso Dio. Ok? Ci sono alcuni racconti che dicono che poi quell'uomo è nell'epoca degli apostoli, del libro di Atti, che quell'uomo è venduto tutto quello che aveva e è andato a seguire il nome di Gesù Cristo. Ma è un racconto. Andiamo avanti. Pietro allora gli disse, ecco, noi abbiamo lasciato tutto. Pietro, sempre Pietro, Simone, sempre approfitta una opportunità per parlare. E dice, Pietro allora gli dice, ecco, noi abbiamo lasciato tutto e ti abbiamo seguito. Gesù gli rispose, in verità vi dico, non c'è nessuno che abbia lasciato casa, i fratelli, i sorelle, i madri, i padri, i figli, i campi, a causa mia, a causa del Vangelo, che non riceva già al presente 100 volte tanti, in casa, in fratelli, in sorelle, in madri, in figli, in campi, insieme a perseguizioni. Ma c'è perseguizioni. C'è perseguizioni. Il problema è che le persone non vogliono avere tutto, ma non accettano la perseguizione. Gesù ha detto, puoi avere tutto questo, ma sai che c'è perseguizione anche. E pensa, gli apostoli hanno avuto molti fratelli cristiani. Gli apostoli hanno avuto molte case per andare, ok? Loro hanno avuto molto padri, molto figli in fede, campi, è andato in tante città a predicare il Vangelo, e lì hanno entrato in tante case diverse, hanno conosciuto tanti fratelli e sorelle diverse in fede. Questi campi qui può rappresentare la città che loro andavano. I figli può rappresentare quelli figli di fede. E anche la perseguizione. Questo tutti sanno che c'è la perseguizione. Il primo cristiano veramente aveva tra loro molte perseguizioni. E nel futuro la vita eterna, ok? Tutti loro, quelli del primo secolo, ora sta con Gesù. Alleluia. E molti dei primi saranno l'ultimo e gli ultimi i primi, ok? E molti dei primi saranno l'ultimo e gli ultimi saranno i primi. E chi era il primo in quell'epoca? Il primo in quell'epoca era gli ebrei, loro erano i primi. Anche tutti gli apostoli erano ebrei, ma loro erano minore parte. La maggior parte è quella che non hanno accettato Gesù. E loro erano i primi. E la Bibbia dice che il primo saranno l'ultimo.
perché finora da 2000 anni fa ci sono molti ebrei che hanno bisogno di accettare, di credere in Gesù Cristo come il vero Messia di Israele. Per questo Gesù ha detto, il primo sarà l'ultimo. E glória a Gesù Cristo, perché Lui sa di tutte le cose. Lui sa, Gesù sa di tutto, che ancora veniva nel mondo. E Dio sia benedetto in eterno. Leggi Marco 10. Alla prossima, pace e shalom.